Carissima Sardegna, come stai? Io mi chiamo Alex Collinas e faccio parte degli Etno Boys, cugini degli Etno Baccasa e degli Etno Brevesi. Il mio sogno è sempre stato quello di cantare nel coro dell'Antoniano di Bolotana, ma mio padre era convinto che chi fa da sé fa torpè e mi insegnò lui stesso la musica, la scala di Aido maggiore, il bemolle e il tiesi, la chiave di violino, la musica della Pantera Losa e anche una canzone di Vasco Rossi, Alba Giara. E sapete in che tonalità? In Sia maggiore. Da bambino al mio paese non c'era la scuola, infatti si chiamava Siniscola, e mi ricordo che facevo sempre i compiti con mia mamma, e quando sbagliavo le operazioni di aritmetica, perché io dicevo triei più quartuccio uguale settimo, lei mi correggeva dicendo che sesto più quarto uguale decimo. Scrivo Otana e riporto Torres. Comunque mi dava sempre 10 e lode e mi invitava a ragionare e a non prendere aglientu per cipolla. Effettivamente ero un po' pigro, anzi un grande mandrolisai, e mi diceva sempre ozi ieri, ozi oggi, ozi domani, in palau rimani. D'inverno andavo spesso a Sant'Andrea Frius ed avevo sempre freddo. Oltre a soffrire di tissi, sentivo dolori a tutti gli ossi. E quando starnutivo, gli amici erano gentili con me e mi dicevano salute, e io rispondevo saluri tengara. Per il 31 dicembre organizzavamo tutti gli anni i genoni di Capodanno. Si apparecchiava la tavolara con un menù speciale: pavillonis de dacula, cardedu sott'olio, gnocchi alla romana, baratili di carne pimentel, tratalias di caprera, nugis e nucchis a volontà, e per frutta orani Washington di Muravera, dei veri frutti d'oro. Quando mi veniva il mal di capotesta o il mal di ventre, avevo sempre con me un analgesico o una gibalgina. Nella peggiore delle ipotesi, quando stavo proprio male, mi trasferivo ad Anela, perché un'anela al giorno toglie il medico di torno. Una volta mi trovavo a Carloforte, sezzu al bar a solo, perché tutti i carlofortini si erano spostati in costa a seguire la tonara, quella pesca molto violenta dove i tonni li punti e il pesce tramazza stecchito, roba da s'ammazzai. A sera, quando il sole mi tramonta e sorgono le prime stelle, era curioso vedere i pescatori di tonno rientrare a riva, e nel vedere la costa urlavano «Capo, terra!» e quelli di Calasetta, nel sentire le loro voci, commentavano «Ma com'è che vedono terra con tutta quella nevida?» Una volta scesi a terra non usavano le scarpe ma i sandali, anche perché a Cala Sapone il mare era molto inquinato e c'erano maracalagonis che galleggiavano nel mare, e sulla spiaggia tanti bidoni e tanti budoni della spazzatura. Ma come dice il proverbio, non c'è bosa senza spine. Infatti i pescatori, pur essendo persone serie, spesso alzavano il gomito, aprivano una bottiglia di Nuragus e si ubriacavano bene tutti. In quell'isola comunque non mi trovavo a mio agius, anche perché qualche settimana prima era morto il mio cugino e volevo portare un mazzo di florinas nei suoi loculi del luogo santo, dove si trovava in Bauladu. Quindi mi alzai di fretta e allai nell'iglesias di Domus de Maria, dove incontrai la baressa, moglie del barone, tutta appartata davanti alla statua di San Gappino. Avevo anche un'amica che si chiamava Nora Mandas. Era una ragazza molto posata e non s'arrabus quasi mai. Ogni mattina si dava una castiadas allo specchio, si pettinava la gonnoscodina, prendeva il ferro da monastir e si stirava la gonnesa. Poi si truccava per avere un bel dì. Lei era convinta che io fossi il più norbello del paese, anzi, il bono, e siccome ci telefonavamo abbastanza spesso, circa 300 volte al giorno, ci compravamo sempre la scheda UNI della Vodafone, così risparmiavamo la sai, e io potevo dirle: sei tutto bella e non sei per niente brutta, mores mio. Per me tu sei suspanto, anzi, suspanto 2. La mia giornata scorreva comunque in modo assai regolare. Ogni giorno mi tagliavo i baffi, ma la barbagia me la facevo ogni semestere.
La mattina stavo sempre in casa e non ne scolca mai, ma ogni sera uscivo con Nora Mandas in discoteca e insieme facevamo tanti ballau di gruppo, tra cui Narcao Meravigliao, ve la ricordate? Quella del grande Renzo Arborea. E all'uscita andavamo al bar Umini e ci prendevamo 2 goni di gelato. A fine giornata uscivamo a visitare i musei e a vedere dei film. Gli ultimi sono stati La leggenda del pianista sull'oceano, Per Fugas per la vittoria e Ultimo tango ad Arigi. Altre volte, quando non avevamo voglia di uscire, giocavamo alla morra e chi vinceva urlava "Nurra bella!". Ma non è tutto rosei quello che luccica. Infatti mi ha lasciato al solo perché si è messa con un poco di bono, brutta figlia di Ottana, brutta maladrogia. Ed ora sono soleninis e triste, ma mi consolo pensando, meglio orgo solo che male accompagnato. Ultimamente sono stato in Egitto con la nave della Tertenia, o Tertenia se preferite, dove ho visitato la capitale, il Cairo, vicino a Yert, ed ho potuto fare il bagno sul Mar Rosso, che da quelle parti si chiama Mar Rubio, e anche se non capivo l'arabo, non ho avuto problemi di lingua, perché parlo molto bene l'inglesente. L'unico problema l'ho avuto dopo aver mangiato circa 300 fichidindia, quando mi sono accorto di essere un po' stintino. Per fortuna qualcuno mi ha consigliato di bere un sorso di filu Montiferru per avere un po' di flussio nelle trattalias e nei budelli, e tutto si è risolto nel migliore dei modi con un po' di liscia di vacca. Sul Cisinfundo ti dico che non sopporto la Costa Smeralda e che il mio paese preferito è Ovodda. D'altronde lo dice anche il proverbio: meglio una vodda oggi che una gallura domani.